E mentre, posso chiedere a Barbie Bubu se puoi rifarci l'ultima parte? Dato che la vedo atletica nello stesso modo e poi la Barbie Bubu ha una memoria per le coreografie impressionante. Andiamo! Sono serio, sono ancora scioccata da Mitra Bim Piemonte. Perché non ci fai uno... Ah? Dai, dai! Guardi i microfoni! Adesso presentiamo un altro grande, anche qua un altro bel pezzo che farà veramente tutti. Dai, di mezza! Microfono! Cambia i microfoni! Mi strappi in 2012, si sente, poi è stata Miss Cinema 1,2,3 Bella 2014, poi è a diversi concorsi in cui the best show ever, è stata classificata principessa d'inverno e poi ne ha visto, ne ha visto, ne ha visto. Basta! Basta! Mi strappi in condominio, mi strappi in baccarea del pesce, dai un bacco di pente! Vieni con le baite! Buongiorno a tutti Tutte la verde, non dove qua C'erano piante, c'erano fiori C'erano tanti di mille colori All'improvviso mi fermo perché C'è un uomo rinno Si ferma la con, con, con Dolcina e la visto che aveva un pap, pap, pap Basta un po' fa piccolare Sopra il cucù, cucchi delle antenne E con i guacquacchi poterà si per guidar Era una poco, poco, con l'improvviso mi fermo C'erano pap, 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 piccolare Sopra il cucù, cucchi delle antenne Sopra il cucù, cucchi delle antenne Di cuore bella e di nata Anno alla forte, anche ma Presto scomparirei Mi avvicinai sempre di più E la guardai da sotto in su Lei la allentò e mi guardò Poe suneri clang, saluta, pipa, pipa La cantare, mi salutam Con imiturisom, se lotanam Sondole va e, se avventuram Ci vedremo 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 Ci vedremo